Storia di un piccolo re di Massimiliano Feroldi, edito dalla Vieri Edizioni. Una storia di un piccolo re che sembra più una poesia a te da me. Questa è la storia di un re. Non aveva bisogno di nulla, ma un giorno sentì, tra lo stomaco e il cuore, qualcosa di simile a un languore, una mancanza, un magone. Fu per tale ragione che allora partì, recando con sé tutto il suo regno, un pesce rosso, un ombrello e un cuore di pezza. Nell'ultimo riflesso del giorno incontrò un gatto curioso. E tu chi sei? gli chiese. Un re, fu la risposta accompagnata da un inchino. E dov'è il tuo regno? incalzò il felino. Qui con me? ebbe in risposta. Ma se il tuo regno è tutto qui, perché ti definisci un re? chiese il gatto. Beh, perché ho grandi sogni e... Il re non completò la frase e il suo viso si illuminò. Non sentì un languore, ma un impulso al cuore. Doveva liberare il suo pesciolino. Perché lo lasci andare? chiese stupefatto il gatto. Perché i pesci rossi sono come i sogni. Per crescere devono affrontare il mondo. Nel dire queste parole, il piccolo re si sentì più forte e in compagnia di gatti più neri della pece, riprese il cammino lasciandosi trasportare nella notte. E ancora nella notte con i suoi gatti. Il suo viaggio continuò fin quando incappò in una tempesta vorticosa. Nel ripararsi dalla pioggia notò un piccolo trifoglio sferzato dal vento. Non sentì un languore, ma un impulso al cuore. E fu così che lasciò l'ombrello a protezione della piantina. Ma perché lasci qui il tuo ombrello? chiese il gatto. Perché io non ne ho più bisogno, rispose il piccolo re. E con questa certezza riprese il viaggio. Poi una notte, di improvviso, la vide. Grande, in alto, nel cielo. Bianca e gialla, nell'azzurro quasi nero della notte. E ancora la guardò, ed era affascinato. Felice come non mai, solo allora ritornò a casa. Il suo viaggio era finito. E adesso aveva veramente tutto. Ma da pieno, tutto. Perché un re, la grandezza, l'ha nel cuore. Grazie. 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 Grazie.